Siamo fermati per non salire Quanti volte? Quanti volte? Quattro, tre Quattro e quattro volte? Madonna, Madonna Guarda la nubola Jefferson Quella è città Jefferson, lì, quella è città Vedi? Quella là, città Sotto quella nubola, tutto quello è città E bello, eh? Pa? Bello, eh? Manjiamo da e sopra Aspetta Dopo manjiamo là? Manjiamo là dopo Bela, non la nubola, oh Già, Jefferson, eh? Non lo so, quanti... quanti coso, quanti... Altezza questa Babilirela davanti, secondo te Altezza Questa qua Tua destra Qua qua Guarda questa Che, scritto Mano? Allora... Allora... guarda dai dai guarda guarda oh eh di qua a me no guarda a me ma bella eh guarda la nubola sotto sotto guarda quella che sta dicendo io quella lì la parte lì la città fino lì guarda anche quella che coperta la nubola eh sì però quella è città eh quella è città hai capi andiamo a vedere là va d'altra parte guarda sta sta construendo tutti cosa questa guarda guarda lì la la città la città Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti